Una partita qui a Ralmonte tra il Catania e l'Agrigento, uno sport apparentemente cruento, in realtà invece molto nobile. Sì, no, nella maniera più assoluta. Ci sono regole non scritte che vengono rispettate dai giocatori. Il contatto c'è, il contatto è duro, però tutto finisce nelle regole, cioè non si va per fare del male. Ovviamente si mette la forza proprio per cercare di andare avanti, ma diciamo, viene detto che è uno sport duro, ma è duro nel regolamento. Quanto è importante il gioco di squadra? No, nel rugby è fondamentale perché il singolo non ha mai portato una vittoria da solo. Nel rugby si gioca in 15, anzi in 23, compreso la panchina, e si vince in 23. Ripeto, non è mai successo che nel rugby la partita la vince uno solo. La particolarità di questo sport è il terzo tempo, cosa che non fanno magari le altre squadre, gli altri sport. Sì, perché appunto come diceva lei, dopo tante botte, tra virgolette, si va tutti insieme a mangiare insieme perché la squadra di casa che ospita offre il classico terzo tempo dove si mangia tutti insieme con l'arbitro, finisce tutto, è finita la polemica, è finita se c'è polemica c'è stata, finisce, siamo tutti amici, siamo 40 amici che ci ritroviamo a mangiare insieme. L'Amatori Catania Rugby da professionisti dalla Serie A quest'anno si ritrova alla Serie C. Sì, purtroppo ci ritroviamo in una categoria che non abbiamo mai fatto nella storia dell'Amatori in 50 anni, perché purtroppo come sta andando l'Italia, giustamente va anche lo sport italiano, siamo tutti all'astrico. La regione non ci ha aiutato completamente, anzi la regione sta facendo di tutto per affossare le società sportive siciliane nello sport. Diciamo che siamo stati abbandonati perché noi per fare il campionato di Serie A ci servivano 300.000 euro. Purtroppo non siamo riusciti a reperirle, ci siamo ritrovati in questo campionato Serie C, tanto rispetto per tutte le squadre, ripeto, non voglio denigrare nessuno, però capite bene che per noi avere una squadra di Serie A, ritrovarci in questo campionato è veramente deleterio, pesante e ancora non riusciamo a digerire una cosa del genere, una situazione del genere, siamo tanto giù, diciamo giù. Ma invece la nazionale italiana di rugby è forte, no? No, la nazionale sta crescendo tanto anche perché la federazione è piccola appunto, preferisce gestire i soldi delle federazioni per le franchigie e non per le società, però la nazionale sta crescendo e sta crescendo bene, si stanno ottenendo risultati positivi. Oggi un momento di confronto importante, la squadra di rugby agrigentina si confronta con quella catanese che è ad un livello molto alto. Sì, sicuramente per noi l'Amatori Catania è stato sempre il punto di riferimento. Oggi purtroppo per le vicende dei contributi finanziari che non ha potuto ottenere il Catania ce la ritroviamo in Serie C. Per noi è un onore giocare con questa fortissima e grandissima squadra. Partiamo da qui, cerchiamo di rubare qualche cosa per andare avanti per i nostri obiettivi che non sono gli stessi dell'Amatori Catania. Noi puntiamo moltissimo sul settore giovanile, difatti abbiamo dato all'Accademia Zonale di Catania 2 ragazzi, Arcadipane e Licata. Questo è il nostro obiettivo, portare ad Agrigento il rugby che conta. Sta crescendo il rugby ad Agrigento? Noi abbiamo 163 tesserati tra Under 12, 14, 16 e Serie C. Sta crescendo, potrebbe sicuramente fare qualcosa di più se avessimo a disposizione delle strutture sportive. Come vedete noi giochiamo a Realmonte, grazie al nostro sindaco Piero Puccio che ci dà la possibilità di fare questo campionato. Per noi sarebbe giusto, opportuno ritornare ad Agrigento perché è la nostra sede, noi siamo agrigentini e vorremmo giocare ad Agrigento. Oggi non c'è possibile, i motivi non lo so, sono delle scelte politiche. Qua ad Agrigento il sindaco ha fatto una scelta politica, quello di dare il campo per le attività sportive. Ad Agrigento per altre cose. Apparentemente il rugby è uno sport violento, invece di base ha dei principi molto importanti, molto fraterni. Forse in questo momento il rugby è quello che dà più, come dire, più visibilità da questo punto di vista. Non voglio paragonare altri sport al rugby, però nel rugby si gioca molto duro, è uno sport per uomini veri, per uomini coraggiosi.
Però tutto quello che succede dentro il campo. Alla fine del campo si diventa amici, difatti è l'unico sport dove ci sono 3 tempi. Il terzo tempo è forse è la parte più bella della gara, dell'incontro, perché vinti e vincitori insieme agli arbitri festeggiano questo giorno di festa con una birra, un piatto di pasta e quant'altro. Il campionato di Serie C della squadra agrigentina si gioca a Realmonte. Sì, è il terzo anno che noi ospitiamo la Miraglia Rugby qua a Realmonte, lo faccio con un grande piacere. 3 anni fa i dirigenti sono venuti da me a chiedermi di poter utilizzare la nostra struttura e sono stato disponibile a farlo, anche perché è uno sport molto bello e interessante. Fra l'altro, grazie alla loro attività, alcuni ragazzi delle nostre scuole si sono avvicinati a questo sport e vedo che il netto miglioramento è seguito un po' da molte persone.